Buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai. Buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai. Buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai. Buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai, buonanotte che non sono mai. Buonanotte che non sono mai, buonanotte.